Tra qualche giorno sarà sciolto il nodo per Roberto Marcato, ma per tutti gli altri. Nessuno ha una primazia. È ovvio che chi ha svolto bene il proprio lavoro, è stato per tanti anni all'interno del Consiglio regionale, ha sempre adempiuto tutti gli obblighi di partito, non vi sono motivi per non vederlo in corsa. Una porta aperta ma a una condizione, sembra dire il vice segretario regionale del Carroccio, che Marcato non faccia la prima donna. Tutti a disposizione, lo stesso Barbisan tra questi, e la storia di nessuno verrà dimenticata. È la risposta a stretto giro indirizzata all'assessore campione di preferenze, che solo qualche ora prima, a margine di un convegno, era tornato ad agitare lo spettro di una corsa solitaria. Nessuna via è esclusa, nemmeno anche di andare anche da solo. A me mi diverte un pasto. Non suona bene, voto Marcato, è bellissimo. Un Marcato che corre da solo? Beh, credo che non faccia onore alla sua storia di vero militante della Lega. È un Carroccio che vive di sentimenti contrastanti, quello di questi giorni, le fibrillazioni interne per le candidature legate alla spinta galvanizzata dal lancio di Salvini per un Alberto Stefani che sembra ormai muoversi da candidato in pectore per Palazzo Balbi. L'indizio del tour di incontri e strette di mano nella Marca trevigiana, terra di Giovanni Manildo, non è passato inosservato. Marcato però avverte. Che sia la scelta consapevole di una maggioranza, non il frutto di dinamiche romane. Lui ha bisogno di una investitura davvero forte e di una squadra forte. Per cui lo dico a chi quattro fenomeni che ha il dubbio se candidare Marcato oppure no. No, lo dico per loro. È meglio avere uomini e donne preparati e forti perché saranno 5 anni duri da gestire. Ci sono dei fenomeni che magari non vogliono neanche che mi candidi io, non è che solo Marcato ha gente pro e gente contro, con tutto il rispetto, pertanto si sa come va la politica, non tutti piacciamo a tutti, però Marcato piace a molti. È con questo spirito che la Lega si avvicina a Pontida 2025, dove non mancherà la presenza dell'ormai vice segretario federale Roberto Vannacci. Non credo che ci possa essere una sua lista, credo che ci possa essere un suo sostegno in campagna elettorale. Una Pontida dove tra gli ospiti ci sarà Jordan Bardella, il braccio destro di Marine Le Pen, a confermare lo stretto legame con una destra mai digerita da una fetta consistente del Carroccio, a partire proprio da Marcato, che all'appuntamento ci sarà, ma non manca di ironizzare. Certo, magari a Pontida è il pratone dei leghisti, anche dei non leghisti, ma insomma soprattutto dei leghisti.